Oggi mi sento di darti un consiglio. Lo do soprattutto a te che hai iniziato a ballare da poco, perché potrai così evitare fin da subito di prendere un bruttissimo vizio, quello di muoverti in modo esagerato quando balli. Vedi, nei balli caraibici come ad esempio salsa o bachata siamo in un contesto sociale e non di spettacolo. Balliamo tutti assieme in una pista che molte volte è già abbastanza affollata. Questo perché tante altre persone, proprio come te, adorano divertirsi e lasciarsi andare, dando libera espressione al proprio corpo e alle proprie emozioni. Quando balli devi stare attento ad una cosa in particolare. Devi stare attento a non tradurre il tuo entusiasmo in movimenti eccessivi o impulsivi. Piuttosto dovresti incanalare la tua energia per riuscire a trasmettere qualcosa di più al partner, dando valore alla comunicazione di coppia. La prima cosa che di solito prende più spazio sono proprio i tuoi piedi, perché magari fai passi troppo grandi, soprattutto quando fai il passo all'indietro. Di solito al conteggio del 5 per l'uomo e all'1 per la donna. Questo tra l'altro diventa un po' pericoloso per chi ti balla intorno, perché rischi di fare uno sgambetto a qualcuno, oppure rischi di trovarti un tacco femminile piantato su una caviglia, e credimi, non è una cosa molto simpatica. Poi le braccia non dovrebbero mai essere tese. Ballare con le braccia tese, quindi con un'eccessiva distanza nella coppia, ti creerà problemi nella guida e non ti darà modo di essere espressivo quando balli, ma piuttosto ti farà risultare irruento e scattoso, cosa non molto bella da vedere insomma, oltre ad essere un po' un problema per chi balla con te. Riassumendo quindi, sempre passi piccoli e braccia morbide, mantenendole il più possibile lungo i fianchi. Questo ti darà molto più margine di movimento nella parte superiore del corpo, favorendo la tua espressività, e ti permetterà di andare sempre a tempo anche nelle canzoni più veloci. Spero di esserti stato utile. Liberati dai pensieri, lasciati andare e dedicati sempre il tempo che meriti.